In un boccone. Ecco qui, signore, esattamente come ha chiesto. Un ultra crabby supreme gigante fritto in pastella doppia. Con il bastoncino. Grazie. Testa di pesce. Come, scusi? Ha dimenticato la maionese. Oh, grazie. Ciò, guarda quante schifezze si mangiano. Che spettacolo rivoltante. Mi fanno venire la nausea. Io li detesto, i crabby party. Buona questa, Squiddy. Buona cosa. Devo fare il finto tonto, dire io li detesto, i crabby party. È una battuta divertente, li adorano tutti i crabby party. Sì, tutti tranne me. Sei davvero spiritoso. State a sentire. Squiddy ha appena detto che non gli piacciono i crabby party. Ancora questa, Squiddy. Se intrattieni i clienti, non se ne andranno più. Scusami tanto, Squiddy. Ma è così divertente. Lo sai come si dice? Se qualcuno ti dice che non sopporta i crabby party, è perché non ne ha mai assaggiato uno. Come me. Non l'ho mai assaggiato e mai lo farò. Come? Cosa? Come? Che cosa hai detto? Non ho mai assaggiato un crabby party e mai lo farò. Credo di non avere... Io non ho mai assaggiato un crabby party. Aspetta, vediamo. Forse le parole che hai pronunciato possono avere un altro senso. Non ho mai assaggiato un crabby party. Non ho mai assaggiato un crabby party. Non ho mai... Come hai mai assaggiato un crabby party? Devi rimediare immediatamente. Ecco perché hai sempre un aspetto malaticcio. Prova questo. Vieni lontano questa schifezza. Se provi ad assaggiarlo, te ne innamorerai. Che cosa? Assaggiare una di queste palle di poltiglia radioattiva? E poi cos'altro vuoi che mi esibisca in un ballo country con Patrick? Niente da fare, Patrick. Assaggialo. No. Apri la bocca che passa il trenino. Ciuf, ciuf. No. Che cos'hai nell'orecchio? Smettila. Da bravo, apri la bocca. Come devo dirtelo? Non voglio assaggiare quella roba. Anche se fossi intrappolato in fondo a un pozzo sommerso da crabby party, prima mi mangerai le zampe. E non solo quelle inutili. Ma ti farebbe bene. Stai scherzando con quell'hamburger. L'attacco di cuore è assicurato. No, Squid, volevo dire che... ti farebbe bene l'anima. Cosa mi tocca sentire? Io non ce l'ho un'anima. D'accordo, solo metà. No. Un quarto? No. Un morso? No. Allusalo. Se non volevo mangiarlo là fuori, che cosa ti fa pensare che lo possa trovare più invitante qui te? Dai, Squiddy. No.